se le nubi fossero anime e se le nubi fossero anime di passaggio capirei il loro pianto loro piangono con noi lavano i nostri occhi carezzano i nostri cuori quando torna il sole se ne vanno e vogliono che se ne vada la tristezza vogliono che ci sia un raggio di sole che ci scalda il cuore come il loro ricordo come il loro sorriso caldo come l'alba e riva al mare in un'estate senza nubi aprite gli occhi oggi c'è il sole grazie